Cioè, stanno sfogando proprio... Come stai? Ci vediamo molto spesso ultimamente. In TV. In TV, sì, in TV, Che ridete, ovviamente. che ridete, che ridete. Non dovete ridere qua, questo è un programma dove... C'è di tutto. C'è di tutto, bisogna ridere, bisogna piangere. Emozionarsi. Guarda, questa è l'alternativa di un programma, c'è un programma comico che non si può fare il nome, no? Perché si chiama LOL, in cui ci sono i concorrenti che devono partecipare a questo programma ma non devono ridere. Sì. Ok? Se non ridono vincono. Sì. Qua per esempio tu hai creato un format, qua Vai. verissimo, ok? Qual è? Cioè uno viene e se non piange ha vinto, quindi Perfetto, vediamo se ce la fai, ok? Cioè io... Potresti essere il vincitore. No, io guarda, sto proprio... A parte che sei lontanissima. Poi che mi avvicino. Ti sei allontanata un po' di più dall'ultima intervista. No, sono sempre... Anzi, mi sono un po' avvicinata. Cioè io praticamente sto a Milano e tu stai a Como. Io diciamo. sono a Napoli. Cioè, questo è il lago e tu sei a Como. È il lago di Como. Come stai? Non te lo Bene. chiesto? Ah, bene. Bene, sono entrato come al solito, abbiamo seguito il protocollo come l'altra volta, avete aumentato però, vedo, tutte le vostre iniziative Giusto. per stare sotto controllo. La mucchina non solo alle mani, mi sono lavato a pezzi, tutta la mucchina. Quindi è stata una novità assoluta. Benissimo. Per il resto devo dire molto bene, sono contento di essere qui, vedo i fazzolettini. C'è tutto il kit. C'è tutto il kit per soffrire, Il ma necessaire. io vincerò. Perfetto. Cominciamo così allora, con la prima prova, il filmato. Vabbè, allora, questa era la prima prova. Prova. E questa è la prima foto. E sei tu. Allora, qua sono io praticamente dopo il servizio che avete fatto, cioè è veramente inutile continuare perché a parte che mi sembra di aver detto delle cose interessanti, mi sembra, quindi Molto. posso solamente peggiorare. Vorrei semplicemente sottolineare al pubblico qui che mi sembra un piccolo pezzettino di All Together Now, no? È vero, il muro. È vero, sembra un po'... Ho anch'io il mio muro. È il tuo muro del pianto e io invece Ridono, però il muro delle risate. È il muro delle risate che hai creato, perché il muro del pianto è importantissimo invece. E qua vorrei far notare invece questo look. Molto perché bello. delle volte sembra una cosa banale, vedete com'è importante. Questa foto, diciamo, che voi avete inserito è semplicemente anche per mettermi in difficoltà, io lo capisco, però cercherò di uscirmene, perché questa mi fa più piangere di alcune cose che ho visto, te lo voglio dire. No, ma la te lo statua devo dire. Allora, innanzitutto... Io vorrei sottolineare il pantaloncino, che è una doppia capacità, quella di essere costume da mare ed anche un pantaloncino per... Pensa, io con quel pantaloncino ho fatto la comunione, per dirti come l'abbiamo sfruttato. Un colore di maglia che non si vedeva dal 1962, perché è un incrocio tra melone e pesca. Io sudavo veramente anguria, quindi ti voglio dire, questa è la maglia che è lo stesso colore del sole. Che non è un caso, voglio dire, che sta di spalle, e lo scarponcino. E io, ecco, sugli scarponcini chiederei un minuto di raccoglimento perché è uno scarponcino che è terribile, perché se sei un po' con il piede sudato cadi, se c'hai il piede asciutto, come si dice a Napoli, ti blocca a terra, e se praticamente, voglio dire, si forma una cipolla, che voglio dire, non vedo... praticamente ti dura per 25 anni. Io per colpa di quegli scarponcini tengo ancora una cipolla qua sotto, voglio dire, a distanza di anni. Ecco, voglio dire, infatti dietro, se ci fai caso, c'è quella, c'è proprio Maratea, di Maratea che sta dicendo: ma guardate come sta combinato sto aglione, guardate come sta combinato. Ecco, quindi questa è la sensazione. Ti ringrazio per questa fotografia, se ce ne sono altre dimmelo anticipatamente perché trovo una scusa e me ne vado. Vediamo che altre foto abbiamo. Qui voglio dire, è inutile fare, si vedono quelle sedie di plastica. Ma no, dai, però sei un bellissimo ragazzo. Beh, ti voglio veramente bene quando dici queste cose perché si capisce che hai imparato a fingere. Io, cioè, mi fa piacere perché è importante che tu dopo tanto tempo sei riuscito. Dai, guarda che bel musino che hai, sei carino, no? Sì, questo sì, devo dire che... Ma facevi già le battute tutto il giorno così? Sì, anche ma con più che altro le facevano su di me, quindi più o meno ho imparato poi il meccanismo. Qui era una situazione particolare, erano le prime vacanze
che voglio dire, generalmente ero sempre attaccato a casa con i miei genitori. Qua iniziavo a dire no, non vengo con voi a mare, voglio andare da solo, cioè i primi... E devo dirti che era anche molto bello il fatto che si potessero condividere questi momenti che adesso mi mancano, perché tu delle volte non ci fai caso, però ecco, io in quei momenti mi ricordavo, a parte l'organizzazione di mia mamma, che era sempre straordinaria, che mia mamma organizzava già da quando partivamo da casa, diceva a mio padre: mi raccomando, lascia le luci accese a casa, perché se vengono i ladri vedono le luci accese e capiscono che noi stiamo in casa. Guardate che meccanismo, guardate che strategia. Uno dice: guarda, ma mia mamma ha di un'intelligenza unica. Mio padre questa cosa la fece. Noi siamo stati in vacanza per circa 20 giorni. Quando siamo tornati che c'erano le luci accese, poi papà si accorse che arriva una bolletta di circa 400.000 lire. Disse mio padre a mia mamma, disse: Maria, se entravano i ladri risparmiavano. Sì, si risparmiava, perché veramente... Due persone completamente diverse. Mia mamma ha il senso della poesia, è una donna che scriveva bigliettini a chiunque. Cioè, per esempio, quando era il periodo di Natale oppure le festività, tutti chiedevano a mia mamma di scrivere i bigliettini, ma mia mamma scrive i bigliettini, cioè le persone all'interno del nostro palazzo andavano da mia mamma per farsi scrivere i bigliettini d'augurio, per far capire. Cioè, una volta ho portato i baci perugini a casa, hanno letto i bigliettini e mia mamma si sono mortificati i baci perugini, per dirti veramente a che punto siamo arrivati. Cioè, si è chiusa da solo, il bacio perugino si è chiuso e se n'è uscito veramente con la nocciolina. Mio padre invece è un po' il comico, come potrai capire, come ti ho detto quella battuta che era tutta vera, il comico della famiglia. Quindi da mio padre ho preso il senso dell'ironia, il senso della comicità, da mia mamma, diciamo, questo senso, non voglio dire poetico perché sarebbe esagerato dire, però questo senso di riflessione. Che bella questa foto. Sì, qua sono sempre io. Con tua sorella? È Sì, lei? perché solo mia sorella poteva starmi accanto in queste condizioni. Cioè, nel senso, io ho provato con persone che non erano di famiglia. Se hai un'altra foto del genere, ci sentiamo in settimana. No, perché tanto ormai già siamo a distanza. Cioè, io non è che sto facendo un'intervista. Facendo una telefonata. È un collegamento che io sto facendo. collegamento, È un collegamento. Non è un'intervista, è un avvistamento che io sto facendo praticamente. Allora, sì, dai. Allora, so che tu tieni molto, sei super orgogliosa ed è giusto della tua napoletanità. Sì. Giusto, l'ho detto bene? Napoletanità è italiano, l'hai detto bene. Napoletanità. Sì. Le Figaro ha detto che Napoli è il terzo mondo. Che cosa rispondi a Le Figaro? Allora, Le Figaro ha detto, secondo me, è una delle pagine più brutte proprio del giornalismo internazionale. Una grande falsità, una cosa inquietante, terribile, che comunque non ha nessun senso, perché Napoli è una città, come tu sai, strepitosa, è una città unica che purtroppo soffre delle piccole invidie. I francesi sono un poco invidiosi. Come ti posso dire? Quelli che sono invidiosi, poi, capito, per scaramanzia, tu cerchi sempre di allontanarli. E quindi io, più che Figaro, visto che sono degli sfigati, li chiamerò Sfigaro. Bravo. E non voglio nemmeno più dire il loro nome per scaramanzia da questo momento in poi. Basta! Invidiosi, perché Napoli è meravigliosa. È una città meravigliosa, è una città che è in continuo movimento, soprattutto in questo momento complicato. Napoli riesce sempre a trovare delle piccole soluzioni. Ci sono i quartieri spagnoli dove io ci sono cresciuto, che sono questi quartieri meravigliosi in cui ogni casa, voglio dire, soprattutto in questo momento storico, è diventato un piccolo centro commerciale. Tu arrivi sui quartieri spagnoli e ci sta un'abitazione che magari vende le caramelle, un'altra che fa le pizze fritte. E il primo centro commerciale è stato creato proprio a Napoli, perché c'è tutto lì e c'è soprattutto quella cosa che va a mancare delle volte, che è la grande umanità. Purtroppo siamo sempre pieni di aridità, di persone che non vogliono dare, che non vogliono assolutamente arricchirti. Napoli mantiene ancora questa grande capacità di essere solidale e di grande tolleranza. Quindi, non so,
vedi, non lo posso nominare. Quindi, evviva Napoli. Bravo. E c'è un mito. C'è un mito per Napoli, oltretutto in questi giorni ricorre il primo anniversario dalla sua scomparsa che tu hai avuto l'onore e la fortuna di incontrare. Guarda lì. È un format questo qua, te l'ho detto. Cioè, il primo che piange perde. Cioè. Comunque Diego ci ha resi felici. Cioè Maradona ci ha resi felici. È una delle cose più incredibili. Ha insegnato a noi napoletani la vittoria. Un popolo che ha sempre avuto difficoltà, sempre subito tanto, anche inspiegabilmente, vedi, senza un motivo. Maradona è stato disarmante. È arrivato lì e ha portato una parola che è immensa, la vittoria. Ha cambiato il DNA di un popolo e ha avuto la capacità di restare unico e vicino alla gente, perché la forza di Maradona è stata questa. Quell'abbraccio era meraviglioso. Io con Diego organizzammo uno spettacolo a teatro, al Teatro San Carlo. Era praticamente Maradona che raccontava la sua vita. E quello che mi ricordo è che prima di entrare in scena, 5 minuti prima, andai a salutarlo nel suo camerino. Entrai e Diego aveva gli occhi spaventati, aveva paura di affrontare il pubblico e disse: Ale, ma ce la faccio? E io la vidi la fragilità, ma era una fragilità perché non voleva deludere la gente. Un uomo che non voleva deludere la gente. E alla fine è riuscito nel suo intento. Maradona se n'è andato in un periodo in cui gli stadi erano chiusi e i tifosi quindi non riempivano le curve. Quasi come se Diego pensasse: ma se non ci stanno loro, io che ci sto a fare? Oggi è giusto festeggiarlo di nuovo negli stadi, e proprio a momenti ci sarà proprio una festa per Maradona allo stadio, e quindi evviva Diego Armando Maradona. E a proposito di Napoli e di campioni, spero ti faccia tanto piacere, perché ha voluto salutarti Lorenzo Insigne. Guarda lì. Ciao Alessandro, come stai? Tutto bene? Ti mando un forte abbraccio e ti volevo fare un grandissimo in bocca al lupo per il film e spero che ci fai fare interessato. Ti mando un forte abbraccio e sempre forza Napoli. Ciao Ale! Grande! Grande! Allora mo ti faccio una lezione di napoletano. Vai, vai. È arrivato il momento. Sì. Ecco. Allora lui è famoso per un tipo, diciamo, di effetto che riesce a dare al pallone, che si chiama tiro a giro o tira a giro. O tiro a giro. Aspetta, così l'hai detto tipo in tedesco. In tedesco. Alzati pure in piedi, vai, guarda. vai, così dimmi. stai più sciolto. Tu vai, sciogliti, più sciolta. sciogliti. O tiro. Che? Ho fatto che... pensavo che era un riscaldamento. Mi sto allenando per scendere pensavo in che campo. stavi accendendo la Vespa, capito? Visto che stai facendo così, ti sta appicciando la Vespa, ma non la vedevi. O tiro, vedi che siamo vicini. Esatto. O tiro, Qui c'è il lago. Esatto, qui c'è il lago. Più o meno è così. Tu prima sei un po' sciolta. Sì. E dice: mamma mia. Mamma mia. Mamma mia. Mamma mia. Guarda. Mamma mia, guarda. Mamma mia, guarda. Perché fai camana così? Così, per... così butti. Tu fai così, è strano. Tu c'hai dei movimenti strani, vedi, fai così, tipo fisarmonica. Sono un palo della luce, vai. Questo sì, questo sì. Allora, mamma mia, guarda. Mamma mia, guarda. No, ho ripetuto io 2 volte guarda per fartelo capire ok, a te. vai. Basta che lo dici una volta. Ma perché ti chiudi qua una continuazione? Ma che tieni? Sono agitata. Sei agitata. Vai. È normale, perché se tu fai così e fai così, tranquillo. Togli le mani da qua, perché sennò si toglie il trucco.
Aspettiamo 2 minuti che arriva. Stiamo merendacci che siamo. Andiamo. Allora. Vai. Mamma mia. Vado? Questo, no. Mamma mia, guarda. Insigne, fuso. I che tiraggi che ha fatto? Vabbè, questo è un po' più Ma no, complicato, non c'è- hai ragione, vai, questo è più complicato. Guardi che tiraggi che ha fatto. Oh! Pronto, vai. Rispondo in veneto. Non ho capito niente. Comunque, forza Napoli! No! E questo sì! Allora, 25 anni di carriera, ridendo e scherzando, eccoli qua. Sei proprio bravo, Davvero. Bravo. Ma Bravo! tu sai... Tu... tu c'hai un tariffario per queste terapie che fai? No, Cioè, ho altre cose però da farti vedere. questo è bello. Questo è bello. Questo è bello. Cose a cui tu tieni molto, Beh, giusto? se me le fai vedere, sì. Vediamo Allora. che cos'è, no, perché mi hai fatto vedere prima gli scarponcini. Cioè, Queste sono cose belle, perché tu hai fatto Striscia questo sì. e hai lanciato dei messaggi molto importanti, so che tu ci tieni molto anche ai messaggi che hai dato, li abbiamo raccolti così, alcuni significativi. Acciu parlà! E siamo a parlare. Stiamo a parlammo. Parlammo. Esatto, e hai parlato. E ho parlato. Sei stato contento di aver potuto parlare anche così? Sì, ho parlato. Sì, ho parlato. Il discorso è avere avuto, diciamo, la solidarietà delle persone che mi erano accanto, che mi hanno... Già dopo il mio primo monologo, un po' di pressioni, sai, perché abbiamo iniziato a toccare un po' di argomenti. Per fortuna alla fine sono arrivato fino alla fine del programma con un monologo che parlava appunto di democrazia. Questo è un paese, forse proprio con te iniziamo, ti ricordi, a parlare del paese che veramente è un paese che sta in difficoltà. Delle volte si racconta più lo sfarzo che lo sforzo delle persone, invece questo è un paese che ha le sue problematiche e ci sono delle aziende, dietro a delle aziende ci sono delle persone che comunque delle volte non hanno voce. Però secondo me era giusto raccontare tutto questo. Mi ha fatto piacere soprattutto la solidarietà di tanti operai, di tante persone che hanno notato questo messaggio che volevo dare, questo tentativo. Ecco. Ma non è finita qui, perché so che tieni a precisare una cosa importante. Allora, per introdurre l'argomento, Sì. l'inviato di Striscia, un inviato di Striscia, ci ha realizzato un filmato. Ok. Amici, internet purtroppo è piena di fake news ed è sempre più difficile riconoscerle. Per esempio, vi sarà capitato di leggere che la coppia di Striscia, Siani Incontrada, sia stata fatta fuori di colpo e prima del tempo. Ecco, è una bufala che, come spesso accade, si autoalimenta a causa delle condivisioni sui social e si sviluppa poi autonomamente prendendo strade diverse e fantasiose. Alcuni hanno fatto circolare la notizia che la ragione fosse un calo dell'audience durante la loro conduzione. Ma se andiamo a guardare i dati di ascolto di Striscia, alla fine è rimasta in linea con l'anno precedente. Con l'unica differenza che, come sottolinea un articolo del Corriere della Sera, a ottobre circa 1,5 milioni di telespettatori che guardavano i programmi di Access Time hanno abbandonato la TV generalista dopo l'ingordigia post-Covid. Altri articoli bufala che sostenevano che la coppia fosse poco apprezzata dal pubblico e hanno portato come prova alcuni commenti negativi. In realtà, con degli strumenti appositi, facendo un'analisi del sentiment dei vari post online, si scopre che i positivi sono sempre molto maggiori dei negativi. Per cui, amici, occhi sempre aperti e prima di condividere qualcosa pensiamoci 10 volte, perché il rischio bufala è sempre dietro l'angolo. Dal vostro MCC Marco Camisani Calzolari, per ora. Marco Camisani Calzolari! Bravo! Lui è... ha fatto un lavoro incredibile, cioè, apprezzo tanto questa cosa perché
Lui è un grande talento, è poi un conoscitore del web e quindi conosce tutte queste dinamiche, cose che magari noi conosciamo molto di meno. Le fake news, sì, sono circolate delle voci, poi praticamente si sono moltiplicate. Alla fine la cosa che a me fa riflettere sulle fake news, Silvia, è proprio il fatto che delle volte delle notizie che non sono vere possono comunque diventare poi realtà. Questo è pericoloso per chi, ecco, adesso noi la stiamo raccontando, quindi significa che al pubblico arriva la verità, cioè che erano delle cose false che poi sono state strumentalizzate. Però ci sta il piccolo imprenditore, magari ci sta la persona che non ha la possibilità di poter dire la sua, ci sono tante persone che magari devono subire delle falsità anche sul web, oppure delle minacce, delle ingiustizie. Quindi secondo me questo racconto sulle fake news è importante. Io addirittura, per portarla un po' sulla risata, una volta parlando del Covid si parlava che questo Covid potesse restare per 8 settimane sulle superfici. C'è gente quindi impazziva, cioè, ma nemmeno l'insalata di riso che fa mia mamma dura 8 settimane rindano frigorifero, e ti assicuro con degli alimenti mai messi insieme. Il più grande paese che diceva vabbè, siamo in un momento di emergenza, chissà, gli americani forse troveranno la soluzione, il paese più grande, e poi Trump, no? Si presentò là con questo capello, con lo shampoo al limoncello e disse: voi vi dovete fare le siringhe con il disinfettante. È come se io aumentassi di 10 kg e mi bevo il detersivo Svelto perché è sgrassante. Cioè, ma che significa? Quindi è una follia. Quindi ma questo ma poi la gente si chiede perché le metropolitane sono piene, perché i teatri sono mezzi vuoti, perché la gente non ha chiarezza, anche quando ti saluti. Cioè, quello che ti saluta così, perché a questo punto, cioè, non prende il cioè, che succede qua? E invece poi ci stanno quelli che quando si salutano fanno con il pugno, forbice, sasso, cioè non sai più se è un'ora e mezza così. Vabbè, hai vinto tu, ci vorrei la prossima volta. Allora, bello il discorso sulle fake news, giusto, giusto. Ma parliamo di cinema, perché tu sarai al cinema dal 16 di dicembre con il film Chi ha incastrato Babbo Natale. Sì. Sei anche regista, sceneggiatore, hai fatto tutto tu praticamente. Sì, e me lo vado pure a vedere solo io. Ecco, bravo, Perché mi sei piaciuto? E hai fatto debuttare, cioè Christian De Sica, e hai fatto debuttare anche Diletta Leotta Sì. per la prima volta, e lei ha voluto dirti qualcosa. Ah. Guarda, molto contenta della sua esperienza. Ciao Ale, ma quindi il Natale quest'anno lo passiamo insieme, giusto? Al capitone e ai dolci ci pensi tu, io porto il falso magro da Catania, che è fondamentale. Poi puntuale il 24 sera, mi raccomando, qua gli addobbi sono già tutti pronti, non puoi mancare. Comunque, a parte gli scherzi, volevo ringraziarti Ale, e voglio ringraziare anche Silvia ovviamente per avermi dato la possibilità di mandarti questo messaggio, perché tu lo sai quanto sei stato importante per me per affrontare un mondo, un percorso completamente diverso da quello che ho fatto fino adesso. Mi hai trasmesso la pazienza, che è importantissima per questo lavoro, e poi mi sei stato vicino e mi hai trasmesso soprattutto quell'allegria, la tua allegria, anche nei momenti in cui mi sentivo un po' più giù, e mi hai insegnato ad amare questo lavoro, ad amare il cinema. Quindi spero di essere stata all'altezza, spero di non aver deluso le tue aspettative, e non vedo l'ora di ricambiare. Non con una partita a calcio, perché secondo me non sei portato, però magari cuciniamo insieme, tu prepari il capitone e io preparo il falso magro. A parte gli scherzi, sai quanto ti voglio bene, ti mando un abbraccio e sai anche quanto sei importante per me. Ciao a tutti. Ah, dimenticavo, lo spumante in frigo, mettilo tu. A lei, ciao Diletta. Guarda, lei ha fatto, innanzitutto, ecco, ci tenevo anche a sottolineare una cosa. Spesso, uscendo il film a Natale, dicono il cinepanettone. Purtroppo, dico anche purtroppo che il cinepanettone faceva degli incassi straordinari. Il mio, ecco, al massimo è un cinecapitone. Abbiamo creato un film senza parolacce, senza volgarità, nessuno si spoglia perché proprio che fa freddo, e quindi non è proprio è un film per tutti, è per bambini, non ci stanno scene con l'amante che fugge, è una favola per bambini. E lei è entrata in questo mondo facendo
devo dirti, tanti provini, ha fatto circa 5 provini. Ah, caspita. Avevamo visto anche tantissime attrici, poi ci siamo visti con tutti i produttori, è stata adorata veramente da tutti e ha portato un grande contributo su questo film. Quindi ti ringrazio Diletta e insieme ad Angela Finocchiaro formano una coppia d'oro. Meravigliosa. Quindi chi ha incastrato Babbo Natale il tuo film? Chi ha incastrato Babbo Natale esce il 16 dicembre. Sì. È un periodo un po' complicato, tu lo sai, Super Green Pass, il 50% delle persone sta entrando meno in sala. C'era forse la possibilità, ecco, di farlo uscire magari tra un anno questo film, ma invece secondo me è importante per dare proprio un segnale Di ripresa. Sì, Bravo. siamo lì, non ci preoccupiamo degli incassi. Se qualcuno si vuole vedere un film per tutti e 2 risate parlando del Natale, in pulizia, in allegria, noi ci siamo. Alessandro Siani, grazie.